Il comune di Giulianova dopo aver aderito come tutti i comuni della costa terramana all'iniziativa Città 30 ha deciso di estendere questi limiti anche in altre zone del territorio comunale. E' in arrivo infatti l'estensione della zona 30 all'area della rete stradale urbana dove il limite di velocità è di 30 km orari invece dei consueti 50 previsti dal codice della strada. Abbiamo aderito a quello che era la zona 30 più lunga d'Italia, quindi tutti e sette i comuni nelle vie più turistiche della costa e quindi delle città. Abbiamo istituito questo limite che è ovviamente nel rispetto dell'ambiente ma soprattutto della sicurezza e quindi dei turisti e dei residenti. In realtà parte già delle nostre vie avevano questo limite e l'abbiamo esteso ulteriormente aderendo appunto alla zona 30 più lunga d'Italia. L'Aggiunta ha approvato giovedì all'unanimità l'applicazione del limite a 30 km orari su alte strade del Lido oltre al lungomare Zara, Spallato e Rodi dove è attivo dal 2008 e ha corso Nazario Sauro in via Leorsini nel tratto compreso tra Corso Sauro e via Gasbarrini nel quale è in vigore dal 2021. Saranno interessate le arterie nella zona a est della Statale 16 che non rientra nel piano e quelle che costeggiano i fiumi Salinello e Tordino che delimitano il territorio comunale a nord e a sud. L'abbiamo istituita in vari quartieri e proprio per migliorare, incrementare il livello di sicurezza rispetto anche acustico delle vie più importanti nei vari quartieri e nella città. La zona 30, ricordiamo, è finalizzata ad aumentare la sicurezza riducendo gli incidenti oltre ad avere un significativo impatto positivo sull'ambiente grazie ad una diminuzione di consumo di carburante. Dobbiamo andare sempre più verso una mobilità sostenibile nel rispetto dei luoghi, nel rispetto dell'ambiente. È un processo che abbiamo già iniziato quattro anni fa e continueremo a portarlo avanti anche con l'assegnazione dei comuni ciclabili. Quindi ci saranno delle nuove piste ciclabili anche in varie zone della città che miglioreranno la viabilità sostenibile.